La mia vita si lo passa da scriverla su un pezzo di carta Tanto lo so se critica di una persona Li date solo più visibilità, la mia scommessa è ardua Ti giuro potrei non bere l'acqua per sette ore La mia vita non è solo svegliarmi la mattina per andare a scuola Ci sono giorni che ti ritrovi con gli spazi di umore Il periodo di depressione è finito dopo la sua pubblicazione Rimango sempre così, ne leggerò libri da un sacco A scuola ancora non ho fatto ritardo La mia vita anzi è paranoia, qualche volta rimango Per ore con la paura di sbagliare Io racconto la mia vita e questo è il tuo funerale Per ore con la paura di sbagliare